Diamo un'occhiata a questo piccolo accessorio per gamers, ovvero il ROG PBT Keycap Set, un'aggiunta di tasti per le vostre keyboard meccaniche che va a sostituire l'interezza del set iniziale della vostra tastiera. Nel package ci sono 124 tasti intercambiabili compatibili con la maggior parte delle tastiere meccaniche. Il materiale è resistente e piacevole al tatto. I tasti sono leggermente più corti rispetto alla misura normale e il design aiuta la digitazione, ottimi per chi scrive. Il loro prezzo non è economicissimo, ma darà un bel upgrade alla vostra keyboard meccanica. Ah, e non dimenticate però che sono disponibili solamente con layout americano-inglese, niente configurazione italiana. Dove trovarlo al miglior prezzo? Solo su bpmpower.com.